me go. Continua nelle zone basse della classifica l'esperienza in Serie B2 della Mesped Medoacus. A Selvazzano, nonostante la situazione difficile, si spera ancora nella salvezza e nel frattempo il main sponsor, la Mesped, rinnova la fiducia alla società anche per la prossima stagione, grazie ad un importante legame affettivo instaurato. Dal punto di vista affettivo è molto importante perché appunto abbiamo scelto la femminile per lo sport femminile e anche, spero, e anche come immagine, insomma, quindi ci teniamo che si salvino e abbiamo anche deciso di continuare la sponsorizzazione per l'anno 2009, questo mi sembra molto importante, nonostante i risultati, quindi proseguiamo, fiduciosi. E la conferma della Mesped è già una garanzia importante per iniziare a programmare la prossima stagione, ma nel frattempo c'è una salvezza da conquistare. Dal punto di vista morale purtroppo è un'annata molto particolare per le ragazze e cerco di mettermi nel loro panni, hanno cambiato con me il terzo allenatore e ogni allenatore ha portato giustamente il suo credo pallavolistico e ogni volta le ragazze devono ripartire diciamo anche da zero. E perciò il morale poi condiziona sicuramente la tecnica, perché qua ci sono delle ragazze che hanno giocato per anni in categoria B2 o B1, però a livello morale c'è tanto da lavorare. Una nota lieta è sicuramente il pubblico, sempre numerosissimo. Sì, noi abbiamo sempre avuto un pubblico molto numeroso, questo da un punto di vista geografico dove siamo disposti noi sul Padovano è una zona bellissima perché non ci sono categorie che giocano ad alto livello, quindi una B2 a Selvazzano è un livello che attira tanta gente. Io ho sempre visto il palazzetto pieno sia che giochiamo con le prime in classifica sia che giochiamo anche con le ultime in classifica. A confermare tutto ciò è l'assessore allo sport del comune di Selvazzano. Credo che tutti i paesi ci invidino i più vicini perché avere una B2 credo sia una questione di prestigio per il comune e per tutto lo sport del territorio. La grinta che la società ci sta mettendo penso sia sotto gli occhi di tutti e il pubblico lo dimostra ogni domenica perché vediamo che 300-400 persone che vengono a vedere una partita di B2 sia un segno della partecipazione di tutto il territorio con questa società e il desiderio di tutti di mantenere questo livello di squadra a livello nazionale. E oltre a sponsor e pubblico, la Mesped Medoacus ha lanciato in maniera assolutamente vincente una giovane in prima squadra. Si tratta della 18enne Kumi Rigato, libero in seconda divisione fino a qualche mese fa ed ora impegnata in B2. Quando me l'hanno detto io ci ho pensato almeno per una settimana. Dopo tutti mi dicevano vai, è una bella esperienza, prova, io ci sto provando. Anche se ancora in punta di piedi, il giovane libero, con impegno e lavoro in palestra, si sta meritando grande credito dalle compagne di squadra. Lei è stata brava perché ha fatto veramente un bel salto di qualità e l'ha tenuto veramente bene, insomma. Adesso oltretutto è anche migliorata, sta difendendo anche di più e secondo me se lei ci crede e si allena può diventare un libero che in B2 ci sta tranquillamente, insomma senza nessun tipo di problemi. Deve continuare e perseverare nell'allenamento, solo questo. Le buone notizie dunque al Volley Medoacus non mancano. A proposito di giovani c'è la seconda divisione prima in classifica e l'obiettivo è quello di centrare la promozione in prima. Sarebbe molto importante arrivare in prima divisione per colmare appunto il divario che c'è tra di noi, che siamo appunto in seconda divisione, e la B2, anche perché eventualmente se qualche atleta vuole andare in B2 o se ha la possibilità appunto di andare nella categoria più alta, ha maggiore possibilità, è minor stacco, il livello tecnico è molto diverso. Per cui, essendoci una categoria più alta, ci sarebbe maggior possibilità di andare meglio, insomma, di integrarsi meglio.